11 al via in questa corsa per cavalli di 3 anni. Birbaral, Bellatrix GM, Buongiorno Dippa, Bea Spritz, Brina, Black di Venere in prima fila, Belen Bye Bye, Brigidella, Burrasca LL, Baghera LZ, Beshirmo in seconda. I favori sono per Brina. 2 vittorie in 3 uscite, 1,43. Numero 5 dello schieramento Marco Stefani in sediolo, macchina che accelera e stacca con la velocità iniziale di Bea Spritz e Brina. Bea Spritz deve subire il ritorno di Birbaral lungo la corda, ma insiste numero Bea 2 Spritz, Bellatrix mentre GM squalificato. si avvantaggia dopo 200 metri molto svelti in 14,4. Bea Spritz conquista il comando, mentre seconda in terza 10, posizione Baghera Brina. LZ squalificato. Diamo il passaggio ai 400 metri con Bea Spritz che li percorre in 29 secco, un altro 14,6 di parziale. I cavalli sono sulla seconda piegata con in vantaggio dunque l'allieva di Andrea Sarzetto che va a completare i 600 in 44,4. Intanto Birbaral in seconda posizione, mentre ha spostato Brina che cerca di anticipare Brigidella. Intanto se ne va il giro in 59,1. Ancora alla corda per il momento Brina, Brigidella all'esterno, cercherà di prenderne la schiena, ma per il momento si viaggia su ritmi molto elevati e continua a guidare a buon ritmo la leader. 1,14,7 il passaggio al chilometro. La seconda posizione per Birbaral, poi Brina che a questo punto sposta all'esterno mentre Brigidella cala e cede. Siamo ora a poco più di 400 dalla conclusione. L'attacco deciso di Brina che sulla curva finale aggancia Bea Spritz e l'impegna. Le due avanti a Birbaral. Riparte però Bea Spritz con Brina che deve riaccodarsi in seconda posizione. In vantaggio Bea Spritz all'ingresso in retta d'arrivo. Bea Spritz su Brina, più indietro c'è Birbaral. Finale con Bea Spritz che cerca di controllare il ritorno di Brina. Sul palo le due molto vicine con al terzo Birbaral. Arrivo serrato, 1,15,7 il ragguaglio conclusivo, 31,3 a chiudere. Arrivo davvero stretto perché nel finale Brina riguadagna terreno vistosamente sul palo, forse riesce ad agguantare Bea Spritz, ma le due sono davvero vicinissime e vediamo nel rallenti dovrebbe essersi salvata Bea Spritz quindi su Brina. Questa è la nostra impressione. Ora c'è anche il fermo immagine che ci dà una mano e ci conferma nella nostra impressione iniziale. Bea Spritz dunque davanti a Brina, terzo posto per Birbaral più indietro. Il successo dunque per questa allieva di Andrea Sarzetto, guidata da Francesco Pettinari, la quota di 6,17 sferrata oggi agli anteriori. Percorso ineccepibile per Bea Spritz, corre ancora molto bene Brina e in progresso sicuramente Birbaral.